benvenuti a questa nuova analisi. Oggi affrontiamo senza filtri uno dei paradossi più affascinanti dell'economia contemporanea. La democrazia è davvero un motore per la crescita economica oppure è un freno a mano burocratico? Spesso sentiamo dire che governi con il pugno di ferro possono imporre le riforme necessarie molto più velocemente, ma cosa dicono i dati reali, quelli misurati sul campo e liberi dalle ideologie? Bene, mettiamo da parte le opinioni personali e tuffiamoci nei fatti. Ecco il percorso di oggi. 1. Il dibattito sulla democrazia. 2. L'illusione ottica dei dati storici. 3. La nuova lente metodologica. 4. I veri effetti sul PIL. 5. I motori della crescita. E per finire, 6. Istituzioni per la prosperità. Iniziamo subito. Punto primo. Il dibattito sulla democrazia. Negli ultimi decenni si è diffusa un'idea un po' pessimistica. C'è questo scetticismo di fondo, molto ben riassunto da una frase audace dell'economista Robert Barro, che dice: maggiori diritti politici non hanno un effetto sulla crescita. Insomma, il mito è che un regime autoritario possa in realtà tirare dritto e far crescere l'economia molto più in fretta, bypassando del tutto le lunghissime discussioni parlamentari. E qui passiamo al punto 2, l'illusione ottica dei dati. Ora, se guardiamo certi dati storici, sembrerebbe quasi che questo scetticismo sia giustificato. Ma c'è un trucco, c'è letteralmente un'illusione ottica in gioco. Osservando gli anni che precedono il momento in cui un paese diventa democratico, si nota sempre un crollo clamoroso della ricchezza, un vero e proprio tonfo economico appena prima del cambio di regime. Ma attenzione, perché questo è il cuore di tutta la questione. Non è affatto l'arrivo della democrazia a causare quel crollo, è l'esatto opposto. Sono le crisi economiche profonde a innescare la democrazia. L'autocrazia fallisce, la povertà aumenta alle stelle e a quel punto la popolazione scende in piazza a pretendere diritti politici. Aver confuso la causa con l'effetto ha purtroppo alimentato decenni di pessimismo del tutto ingiustificato. Questo ci porta dritti al punto 3, la nuova lente metodologica. Per smontare questa illusione, i ricercatori hanno dovuto cambiare radicalmente approccio. Il vecchio metodo si limitava a confrontare i paesi in un dato momento, cadendo con tutte le scarpe nella trappola dell'illusione ottica. Il nuovo metodo, invece, usa una strategia estremamente avanzata, che tiene conto di tutte le caratteristiche uniche di una nazione e, soprattutto, della storia dinamica passata del suo PIL. Per dirla in modo più semplice, questa strategia del pannello dinamico funziona come un potente filtro di depurazione, sottrae matematicamente i danni e il rumore della crisi preesistente. Ripulendo i dati in questo modo, possiamo finalmente vedere la realtà pura e cruda. Cosa succede davvero all'economia quando le istituzioni democratiche mettono radici solide? E quindi, punto 4, i veri effetti sul PIL. Rullo di tamburi, 20%. Esatto, un solido 20%. I dati storici globali, una volta depurati, ci dicono chiaramente che passare a una democrazia in modo permanente fa aumentare il PIL pro capite del 20% nel lungo periodo, rispetto allo scenario in cui quel paese fosse rimasto una dittatura. Un salto in avanti assolutamente innegabile. E attenzione, non è una magia che avviene dall'oggi al domani. La ricchezza si costruisce nel tempo. Guardando la traiettoria si vede che dopo la transizione la ricchezza sale in modo costante, anno dopo anno, per poi stabilizzarsi al suo massimo dopo circa 20 o 25 anni. Insomma, la democrazia è un investimento strutturale che ha bisogno del suo tempo, ma che alla fine ripaga enormemente. Arriviamo al punto 5. I motori della crescita. Sorge spontaneo chiedersi come fa, all'atto pratico, un cambiamento nei diritti politici a trasformarsi in soldi veri per l'economia. Beh, i dati parlano chiaro. Le democrazie fanno una cosa fondamentale che le autocrazie spesso ignorano. Investono nelle persone e in beni pubblici ad ampio spettro. Parliamo di massicci investimenti di capitale, un boom di iscrizioni alle scuole superiori, miglioramenti enormi e diffusi nella sanità e, crucialmente, una riduzione drastica dei disordini sociali. È questa solida miscela a generare quel 20% in più. Infine, punto 6, istituzioni per la prosperità. C'è un ultimo falso mito da sfatare. Esiste questa convinzione diffusa secondo cui un paese deve essere già ricco per potersi permettere la democrazia. Completamente falso. L'analisi ci dimostra che l'effetto positivo sulla crescita non dipende affatto da quanto un paese sia sviluppato in partenza. Che si parta da condizioni di povertà o che si sia già in via di sviluppo, abbracciare la libertà politica
porta sempre un beneficio materiale concreto. Concludiamo questa analisi con una domanda rigorosamente basata su decenni di misurazioni oggettive. Se i dati dimostrano in modo così lampante che i diritti politici generano, da soli, un aumento del 20% della ricchezza a lungo termine, ha ancora senso oggi separare la libertà politica dal benessere materiale? È una considerazione che lascia il segno. Il diritto di voto non è solo una grande conquista morale, a conti fatti è il primo vero motore strutturale dell'economia.